Bella raga bentornati in questo prossimo video, io sono Andrea Slayer E oggi porco dio andremo a fare, come avete letto già dal titolo, Rod to Smeraldo Che voi direte, che cazzo fai Platino che lo scorso video è di Argento? Che cazzo ve lo chiedete? Sono solo Platino e basta raga, cioè non ve lo chiedete neanche Reputazione rispettabile, vaffanculo, cioè ero esemplare giustamente un giorno fa Ma ci sta, ma si a volte insulti i miei compagni, no? Quindi probabilmente si, è per quello cento cedo Perché tipo loro fanno anche cari e io gli insulto, ma ci sta raga, cioè tipo gli scrivo a Steam Gli dico to madre putt... Allora, spiegatemi, c'era banca, perché non l'avete banca? Ma, va porco Allora Why you don't ban banca? Bank Why should we? Spero che tu abbia una motivazione valida, bro Bank is a shit map, literally Bro, questa non è una motivazione valida Tua mamma di bo Ok, i figli di troia sono sopra Second floor Nessuno può vedere la mia cam, bro You don't... You don't see my cam Ok, ho capito dove sta Office, Jager, office Sta in office il figlio di troia Madonna Fa vedere se sponchilla lo stronzo Mi ha spaccato il drone, ma come? Lo sapevo, io l'ho detto office, bro I said office No, l'avevo sentito, l'avevo sentito infatti il bastard Ma da dove? Che non l'ho visto niente Cioè, vabbè Dai Ah, ma puttana, c'hai Ma veramente uno è uscito all'esterno per sponchillare Bro, ma sei sero? Ma da dove poi? Sì, vabbè, cazzo fanno Dai, raga, porco dinci, però No, ok, non si può andare di qua Vaffanculo Ma che cazzo Ho fatto l'entrata più pericolosa del mondo Non fatela mai, per favore No, ma sono in due, raga Oh, ma perché devo Oh, ma vedete a non bannare i banchi cosa succede? Io ogni volta che gioco banchi la devo prendere nel culo Io so dove Io so dove Là Là Proprio qua A cazzo duro Oh, ma Oh, ma io posso sapere una cosa Perché? Perché la gente La gente con Amaru entra Uccide cinque persone Planta Lì, tutto Entro io e mi incula Ma è una presa per il culo sto gioco Inculatevelo, inculatevelo Nice Very nice, guys Quindi Perché io dico di fare i bastardi? Perché faccio così E faccio così Olè Tomo E poi E poi Let's go Perfetto Ragazzi, sono in una posizione critica Porco dio Io Ma perché faccio cagare? Mappa di merda Perché ho preso a zami Spero di fare qualcosa Zero chi Sto facendo sboccare la mente Non so perché C'è Prego bro Guardate che bel pick, raga Bellissimo Puoi andare da qua Loro non sanno dove andrò io Perché ci sono tre pick in cui posso andare Ah, cazzo lì Bro, ti proteggo io No, cazzo sti cazzi Da, ma regà Regà No, no, no Io non l'accetto Vabbè Mi sa sul cazzo però Cioè, stanno facendo tutto loro Regà Perché io non sto facendo nulla? Che palle Guardate Guardate Cioè Porco dio, regà Regà Io provo a fare qualcosa Con Ferry Ma Posso fare qualcosa In sta partita? Un clacce lo dovrei fare Perché non sto facendo un cazzo Veramente No, io non mi metto qua Perché mi sono tutti coglioni Veramente In una maniera assurda Faccio sti buchi qua Ai piedi Giusto Perché così Non possono stare qua E nascondersi sempre Stare attenti magari a glad Sennò anche a fare il bastardo Da quelle finestre di merda Sbaglio C'ho uno proprio qua di fianco Carca puttana Hanno preso proprio la mia roba Ah, quelle lobby sono quelle Ho beccato un po' Non ho parole Non ho parole Non ho parole Ehi doc Ehi doc Ehi doc Sto facendo proprio cagare Ho fatto l'assist Almeno Ho fatto l'assist La mia prima assist Vaffanculo Due altri Ah, non c'hanno due Sì, però non ho fatto un cazzo lo stesso Vaffanculo Sempre va una roba Regà Penso ci sia uno qua Vaffanculo Vaffanculo Bro, devi entrare, bro Devi entrare Ok, last elevator Probabilmente Yeah, elevator I'm planting Vaffanculo Sì, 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 la kill della vittoria La kill della vittoria Cioè, non abbiamo vinto ancora Siamo quattro Però, regà, mi sto Mi sono svegliato Ora sono cazzi loro Ho capito Vaffanculo Adesso io voglio fare una cosa, no? Metto questa qua Appena arrivano qua Io tiro Un corpo della madonna Perfetto Non mi hanno visto, forse Porco Dio Porco Dio Quanto l'ho missata Basta, regà Ok, vedi, merda Oddio No Dai, proprio in quel momento Ma, oh, proprio Regà, è fatta apposta Rainbow È fatto apposta Incredibile, cioè Forca puttana Scusate Qua, ragazzi, per sbaglio Si è sformata la registrazione Comunque rimane il fatto Che banca una mappa di merda E noi ci vi chiamo Un prossimo video Ricordatevi di iscrivervi al canale Lasciare un like Iscrivervi al mio canale Twitch e TikTok Bella, regà